Sono ad Oshimia, andiamo a baglia di Bafin che si trova a Goelandia. Certo, vamos. Eccoci qua. Non vedere, Oshimia. Ok, eccoci qua. Non vedere! Ok, ci sto. Eccoci qua. Siamo arrivati a baglia di Bafini che si trova a Goelandia. Certo, perché stai ridendo? Sto ridendo per Family Guy. Davvero? Non si guarda, è una cosa brutta, Oshimia. Ok, ci mettiamo il costume da bagno, solo ad Oshimia? Va bene. Si tuffa. Plush. Tuffiamoci, Plush. Ehi, guarda, c'è la balena beluga. Certo. Voglio salutare. Certo. Ciao, balena beluga. Come stai? Bene, sto bene. Stai nuotando? Stai nuotando la coda alla balena? Certo, sto nuotando l'oceano antartico la coda balena. Perfetto, nuotati balena beluga. Stai nuotando l'oceano antartico la coda balena beluga. Stai nuotando l'oceano antartico la coda balena beluga la coda balena beluga la coda balena beluga la coda balena beluga la coda balena. I was just finishing Jonathan Franzen's book. You know, I'll admit it has its moments, but it's completely overrated. I mean, I'm not saying I wrote something similar to it several years ago, but I am saying... Hey, what are you doing? Hold still, push him down onto off Dispenson. All right, I guess this is the night bitches die